La madonnuzza in gamma rassidia, le roba a San Giuseppe ripizzava, il sud di vecchia e nove ci mettia, con lo suo verso ce l'accomodava. Quando la beda madre gli ha a lavare le pannezzette di nostro signore, l'angelo l'aiutava a saponare e li stendiva sopra le rose e chiure. Quando la beda madre agli otta faccia, con due piccitelli che ci avevano dato, la mente o che ci si non ci mettia, un chiaro sanava le malate. San Giuseppe il puzzo di in campagna venia, Manu portava un mazzo di insalata. Mamma, mangiamo che veni lottata. Mangia tu solo che si picciliddo, io mangio tutto parte e vecchia reddo. Maria che si dimisano da stangona, l'angelo che vi tendo la corona, di cielo in terra si te la faciuna e di lo mondo si te la regina. Grazie. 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 Grazie.